Di Giovanni Pascoli, Il Mendico Soletto sull'orlo d'un lago che al rosso tramonto riluce, Vè un uomo col refe e con lago, che cuce tra l'erica bassa, E cuce, e nel cielo turchino già ridono l'aspre civette, E il lago sul capo suo chino riflette qualche ala che passa, E cuce, e i suoi cenci nell'acqua trapunta di tacite bolle si specchiano, E l'ombra lisciacqua con murmure molle, ma intanto che ombrato da un velo Nell'acqua il lavoro suo fiotta, tra l'urto dei cirri del cielo S'è rotta la tenue e gugliata, egli alza la testa, il suo filo s'è rotto, E si sente dai tufi, dall'inaccessibile asilo dei gufi, la morte che fiata, E piccolo il sole che muore, gli appare traverso la cruna del lago, Egli dice nel cuore, ti lodo, fortuna. Nel mondo a te piacque gettare tuo figlio, terribile e gaia, Siccome al fanciullo nel mare, la ghiaia che sbalzi sull'onde, Ma tutto mai dato a chi oviva, la mano che regge la croce, Il piede che mai non arriva, la voce cui n'uno risponde, Mai dato la dolce speranza che arretra se il cuore s'avvia, L'immemore cuore che avanza su un'nave che scia. Ho errato, seguendo le foglie che il vento sospinge per gioco, Sostando non più che alle soglie, per poco tra l'ira dei cani. Ho errato nel mondo si bello, seguito da un cupo latrato, Tendendo all'oblio del fratello mutato le simili mani. Son giunto alla tomba, che trova contigua la querula cuna, Comonda ad ogni attimo nuova, ritrova la duna. Se a me non fu dato vederti mai, ora non avida ancora, Tentando le palpebre inerti, lavora la cieca pupilla. Se non mi porgesti né un sorso di dolce, Le fauci inquiete non marde, con vano rimorso, La sete dell'ultima stilla. Non vidi che nero, non bebbi che fiele, Ma ingrato non sono, ti lodo per ciò che non ebbi, Che non abbandono, non ebbi il superbo banchetto Tra quelli che aspettano al canto le miche, E né letto né tetto, trattanto di popolo nudo, Non verso nell'ultimo istante la lagrima vile a versarsi, La prima, la sola, e le tante ch'io sparsi, Con gli occhi le chiudo. Io, nudo, bussando alle porte, Ti dico nell'ora che imbruna, Di dolce solebbi la morte, Ma tutto è quest'una. Io tamo pel freddo e lo stento, L'insonnia, il digiuno, l'affanno, Cui devo che senza sgomento, Che fanno, che sperto io rimuoia. Io tamo per cora, meschino non chiedo, Felice non rendo, Ma stanco del lungo cammino, Discendo, senzonta di gioia, Discendo laggiù, Tra le grame mie genti, Nel mondo che tace, Tra gli umili morti di fame, Che dormono in pace. Sull'orlo d'un lago, Nei monti, Fra stridulo ansare di grilli, Sul lago in cui luna che monti, Scintilli, C'è un nero, C'è un mucchio di squalli, Di cenci e di membra, C'è un uomo con gli occhi rivolti nel lago, E che attonito sembra, Che ascolti, L'eterno risucchio, E simile a sogno di nulla, Nell'acqua c'è l'ombra sua bruna, Che appena si dondola e culla, Nel lume di luna. Inizio